C'è qualcosa che dovrebbe sapere. Wow, guarda che stelle. Alia, le vedi? Brillano e vedono tutto. Signore, si allontanano. Ehi, un momento. William, guai a te se n'è andato, non so dove. Ti assisto io. Se sei sulla quinta strada, lo state building dovrebbe essere vicino. Alla prossima. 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 Cernia. Il suono più bello che esista. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima.